Sette, sei, cinque, quattro, tre, due, vai, sinistra cinque e apre, cento a vista, alla zebra, tornante destro, per sinistra, sinistra destra quattro, più 70, destra quattro, per sinistra quattro, 30, sinistra quattro, due tempi più, in destra, destra per sinistra quattro, 30 al dozzo, in sinistra quattro meno, per destra quattro, 70 vista, sinistra quattro, 30, sinistra quattro meno lunga, due tempi, per destra quattro lunga, due tempi, al cartello, sinistra quattro, per destra quattro, tornante sinistra, lungo, per destra quattro, 50, al rovescio, destra quattro, per tornante destro, la zebra, lungo, in sinistra quattro, più, 50, al palo, destra quattro meno, per sinistra cinque, apre, 80, al cinquanta, sinistra cinque, 50, destra quattro, destra quattro su dosso, per sinistra, 30, destra tre, in sinistra destra più, per destra quattro, 30, destra tre, in sinistra tre meno, chiude, 50, destra cinque, apre, 80, al palo, sinistra per destra quattro, per sinistra cinque, 70, Shikang, entri a destra, per tre, 50, destra al rovescio, destra tre più, per sinistra tre meno, lunga, chiude, 30, destra tre lunga, destra tre meno, lunga, tieni, non tagliare, 80, 80 al cartello, sinistra quattro più, 50, sinistra tre più, alle piante, destra tre meno, 50, al palo, sinistra, sinistra tre più, per destra tre più, 30, sinistra quattro, più lunga, due denti, apre, 80, al cinquanta, sinistra tre più, per destra tre più, lunga, in sinistra tre meno, chiude, per destra due, chiude, non tagliare, per sinistra tre più, lunga, gira, in destra uno, alla zebra, chiude, in, per sinistra, destra, 30, al palo, sinistra quattro più, lunga, lunga, gira, due denti, tieni, 50, alla zebra, alla zebra, destra uno, chiude, per sinistra quattro lunga, più, tieni, apre, 70, sinistra quattro, meno, alla zebra, destra due, più lunga, ripeto, destra due, più lunga, alla zebra, 50, 5, zebra, sinistra tre più, in destra, per sinistra quattro più, lunga, gira, due denti, 50, destra quattro più lunga, tieni, gira, per sinistra cinque, lunga lunga, 100, al rovescio, Shikang, entri a destra per quattro, 100, 100, destra quattro, tieni, per sinistra quattro più, apre, 100, 100, destra quattro lunga lunga, gira, per albili, sinistra quattro lunga lunga, due denti, gira, 70, al muro, destra quattro più, 50, vista, al rovescio, destra quattro più, tieni, 50, destra tre più, in alla zebra, sinistra tre, tieni, per, destra tre più, destra tre, 30, sinistra tre più, lunga, 50, destra, in tornantone, sinistra lungo, in destra tre più, lunga gira, due denti, per sinistra tre, 50, alla zebra, destra quattro lunga, tieni, apre, 100, al cartello, sinistra quattro, 50, alla zebra, tornante destro, lungo, tornante destro, lungo, gira molto, 50, 50, al rovescio, destra quattro, tieni, per, sinistra quattro più, lunga, lunga, gira, due tempi, 50, destra quattro più, per, sinistra cinque, alla zebra, tieni, per, destra cinque, 50, al cartello, sinistra cinque, più, apre, 100, 100, al rovescio, sinistra quattro, 50, al muro, sinistra quattro più, per, destra cinque, lunga, alla zebra, pieni, 50, destra cinque, 70, tornantone destro, lungo, 70, vista, 70, vista, ripeto, destra quattro, lungo, lunga,